dato la possibilità di non seguire ordine di Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha dato il nome Muslim, chi segue la volontà di Allah subhanahu wa ta'ala e accetta la verità del Quran e del Hadith di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Invece, contrario, il kafir che nasconde la verità e rifiuta la verità di Allah subhanahu wa ta'ala e del Quran e del Hadith di Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ha dato a noi la notizia dicendo wa nafsin wa ma sabbaha, giurando sul nafs che noi abbiamo messo a posto questo nafs, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, e noi abbiamo dato a questo nafs fujur, yani disobbediente di Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqwaha, avere paura di Allah subhanahu wa ta'ala. Qad aflaha man zakkaha, e avete avuto il successo chi ha purificato il suo nafs. Wa qad khaba man dassaha, e ha perso chi ha rovinato il suo nafs. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha dato a noi la possibilità che possiamo seguire gli ordini di Allah subhanahu wa ta'ala e possiamo anche allontanare dai ordini di Allah subhanahu wa ta'ala, ma il successo solo arriva chi segue Allah subhanahu wa ta'ala. Ogni musulmano o ogni kafir o qualsiasi essere umano che ha la bocca, le orecchie, gli occhi, il naso, il mano, tutti questi danno un effetto sulla personalità dell'essere umano. Le parole che sentiamo possono dare un effetto positivo e possono dare un effetto negativo. Gli occhi che noi vediamo possono avere un effetto positivo e possono avere anche un effetto negativo. Così anche la bocca, quello che esce dalla bocca può dare un effetto positivo e può dare un effetto negativo. Le mani che tocchiamo qualcosa, toccando anche possiamo avere stesse cose. Quando Allah subhanahu wa ta'ala prima di Adam alayhi salatu wasalam ha creato il malaika, che angeli, e ha creato anche l'Iblis, Allah subhanahu wa ta'ala ha messo a loro in prova, perché la prova deve essere per sapere che la persona segue la volontà di Allah subhanahu wa ta'ala o sta seguendo la sua volontà. Allah subhanahu wa ta'ala dice inna Allah la yazlimu misqala zarratin, Sura Nisa, versetto numero 40, che Allah non fa ingiustizia neanche minimo. Perciò quando Allah subhanahu wa ta'ala con suo ilm lo sa che la persona è sulla strada giusta o non è sulla strada giusta, con suo ilm lui non mette la persona in Jannah e non mette in Jahannam, ma dà la prova che questa è la tua prova che tu hai disobbedito o hai obbedito a me. Quando Allah subhanahu wa ta'ala ha creato malaika e l'Iblis, che era del Jinn, Allah subhanahu wa ta'ala ha dato a loro la notizia che adesso sto per creare un'altra creazione, si chiama Adam. I malaika con l'Iblis volevano mettere un affetto verso Allah subhanahu wa ta'ala, che Allah subhanahu wa ta'ala non creò questo Adam. Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi in Sura Baqarah, Sura numero 2, versetto numero 30, dove volevano dare un affetto di cancellare le ordini di Allah subhanahu wa ta'ala o tensione di Allah subhanahu wa ta'ala che voleva creare Adam. Allah subhanahu wa ta'ala dice wa isqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, quando il vostro Signore ha parlato con il malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, che sto facendo un mio assistente sulla terra. Qalu, hanno detto a tutti, sia la malaika che Iblis, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, tu stai creando uno che farà corruzione sulla terra e fa uscire il sangue sulla terra.
In questo qua arriva un'immaginazione, forse il Malaika e Iblis sapevano cosa sta per succedere, perciò possiamo credere o può arrivare un messaggio che loro avevano il Ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala risponde: Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, io conosco quello che voi non conoscete. Poi risponde a noi che guarda, questi Malaika e l'Iblis non sanno il Ghaib, sanno solo quello che avevo detto io a loro. Allah subhanahu wa ta'ala dice, stesso sura Baqarah, versetto numero 31, وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. Poi Allah subhanahu wa ta'ala insegna a Adam alayhi salatu wasalam tutti i nomi, tutte le cose, i suoi nomi, tutte le cose che esistono, kullaha, tutte le cose che esistono, Allah subhanahu wa ta'ala ha insegnato a Adam alayhi salatu wasalam i nomi. Summa aradahum alal malaikati, poi ha presentato le cose ai angeli e Iblis. Faqala anbi'uni bi asma'i haulai in kuntum sadiqin. Poi ha detto, adesso mi dite i nomi di queste cose se avete ragione. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Hanno detto, e glorifica a te, ya Rabb, noi soltanto sappiamo quello che tu hai detto a noi. La ilma lana illa ma 'allamtana, noi non abbiamo nessuna conoscenza, solo quello che tu hai dato a noi la conoscenza. Vuol dire che Allah subhanahu wa ta'ala aveva già detto a loro che vedi questo Adam, quando io creo Adamo e i suoi figli fanno questo, possono obbedire e possono anche disobbedire i miei ordini. Però hanno fatto vedere un po' di arroganza. Allora per questa arroganza Allah subhanahu wa ta'ala lo sapeva chi è arrogante, chi non è arrogante, ma solo per suo ilm, se lui diceva Malaika fil Jannah e l'Iblis fil Jahannam, Iblis poteva dire, Ya Rab, tu non mi hai dato la possibilità che io potevo dimostrare a te che io sono obbediente tuo. Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Baqarah, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Noi abbiamo ordinato, abbiamo detto Malaika, i angeli tutti, perché quando la maggioranza è di un sesso, la minoranza viene dentro questo sesso. Per esempio, se ci sono 50 uomini e 2 donne, noi usiamo la parola maschile. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala sta usando la parola per la maggioranza, che Malaika erano tanti e questi Malaika era uno, Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala dice, وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. Quando abbiamo ordinato ai Malaika che fate la sajda, Adam alayhi salatu wasalam, فَسَجَدُوا, tutti hanno fatto la sajda, illa Iblis, solo Iblis non ha fatto la sajda. Aba, ha rifiutato. Wastakbara, ha fatto l'arroganza. Wakana min al-kafirin, è diventato uno dei kafirin che nascondono la verità e rifiutano la verità. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala ha spiegato a noi che questo Iblis non ha obbedito alle mie ordini, perciò deve essere uno dei che entrano in Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi anche in Surah Araf. In Surah Araf Allah subhanahu wa ta'ala prima dice a noi che cosa ho fatto una grazia su di voi. Quale grazia che Allah subhanahu wa ta'ala ha fatta su di noi? Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Araf, Surah numero 7, versetto numero 10, وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَائِشْ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ. Noi vi abbiamo dato, makkannakum vuol dire per stare un posto. Poi Mu'aish vuol dire che abbiamo dato a voi le cose che vi servono. Qalilan ma tashkurun,
molto poco che ringraziate. Allah subhanahu wa ta'ala sta dicendo a noi che noi ringraziamo Allah subhanahu wa ta'ala molto poco. Bisogna ringraziare Allah subhanahu wa ta'ala molto di più. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. Poi abbiamo detto a Malaika che fate sajda a Adam alayhi salatu wasalam, tutti hanno fatto sajda illa Iblis. Poi Allah subhanahu wa ta'ala ha chiesto a lui, qua Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi quale takabbar aveva Iblis, e stesso takabbar abbiamo anche a noi in qualche modo. Perciò finché che noi non capiamo le mosse del shaitan, le parole del shaitan che mettono un effetto cattivo sulla nostra vita, non possiamo allontanare dal shaitan. Allah subhanahu wa ta'ala spiega a noi, قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك. Allah subhanahu wa ta'ala dice, che cosa ti ha messo di rifiutare che io ti ho ordinato? Allah subhanahu wa ta'ala sta chiedendo dall'Iblis, perché non hai fatto sajda che io ti ho ordinato? قال أنا خيرا منه خلقتني من نار وخلقته من طين. Lui ha detto, io sono più superiore di lui, mi hai creato con il fuoco e lui tu hai creato con la terra. Oggi noi anche abbiamo in qualche modo stesso arroganza. Qualcuno dice che io sono arabo, perciò io sono migliore dei ajami. Qualcuno dice che io sono pakistano e pakistani sono più migliori degli altri. Qualcuno dice no, io sono bengalese, qualcuno dice no, io sono marocchino. E questi tipi che Allah subhanahu wa ta'ala sta spiegando tramite le parole del shaitan, che lui aveva fatto il takabbar perché è stato creato ma ha dimenticato, e lui è stato creato da Allah subhanahu wa ta'ala e Adam è stato creato da Allah subhanahu wa ta'ala, un marocchino è stato creato da Allah subhanahu wa ta'ala, un pakistano è stato creato da Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò noi tutti siamo fratelli, siamo venuti da stesso padre Adam alayhi salatu wasalam, e noi siamo tutti i creazioni di un creatore che si chiama Allah subhanahu wa ta'ala. Perciò Allah subhanahu wa ta'ala dice in Surah Hujurat, Sura numero 49, versetto numero 13, Ya ayyuhan nasu, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. O gente, noi vi abbiamo creato da un maschio e da un femmina. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلًا, poi vi abbiamo messo in shu'uban wa qabaila, nazioni, e la qabila, i tribù. Per quale motivo? Lita'arafu, per farvi conoscere che questa persona viene dal Pakistan, questo dal Bangla, questo dal Marocco, questo dall'America. Solo per far conoscere Allah subhanahu wa ta'ala ha messo queste tribù e Allah subhanahu wa ta'ala ha messo queste nazioni. Ma arroganza per avere una nazione più forte dell'altro non fa altro che porta a voi verso Jahannam. E Allah subhanahu wa ta'ala evita di far entrare a noi il Jahannam se noi seguiamo le parole di Allah subhanahu wa ta'ala. Poi Allah subhanahu wa ta'ala, quando Adam alayhi salatu wasalam è stato creato, non solo era un esame o una prova per Shaitan o per i Malaika, ma dopo Allah subhanahu wa ta'ala ha messo la prova anche su Adam alayhi salatu wasalam, per sapere che Adam alayhi salatu wasalam veramente è obbediente di Allah subhanahu wa ta'ala o non è obbediente di Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ha detto a Adam alayhi salatu wasalam, وَيَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجَكَ الْجَنَّةَ فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ. Questo versetto si trova in Surah Araf, Sura numero 7, versetto numero 19. وَيَا آدَمُ, o Adamo, rimani tu e la tua moglie in paradiso, فَكُلَا مِنْ حَيْثُ شِئْتُمَا, poi mangiate tutti e due da dove volete, وَلَا تَقْرَبَ هَذِهِ الشَّجَرَةَ, e non andate vicino a questo albero. Non andate vicino a questo albero, فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, se no diventate uno dei ingiusti. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ, Shaitan ha messo una vasvasa dentro il cuore. Vasvasa non si vede, ma un effetto cattivo che viene dal Shaitan.